Ieri ho fatto un gol con il reset, non ho idea di come si prenda il reset, quindi complimenti Ok, tu la prendi Mi piacerebbe saperlo, cioè mi piacerebbe saperlo fare in realtà Ok, guarda, io devo fare solo questo Perfetta! È peccato che il nostro compagno ci stava seguendo e non stava seguendo l'azione Ok, allora noi andiamo a destra Bravo, bravo, bravo Angelo! Italiano? Dai, mi va bene, mi va bene Di solito ho un problema, però Ok, dancata perfetta direi Prendo il busto e torno al centro, questa è mia Angelo, puttana troia, Angelo! Grazie Guarda te, l'ho dovuto saltare Purtroppo Let's go Ok Tossico Avete visto, l'ho appena detto, di solito è un problema giocare con gli italiani, raga Ma non è per cattiveria, è proprio un problema, sono tossici come la merda Ok Guardate, eh Gliela metto in porta Oh, era difficile? Era difficile? Era difficile? Non era difficile Bravo, bravo Angelo Bravo, Tossichello Allora, mamma Io direi che era perfetta per Angelo Se non fosse rimasto fermo Ok Oh, di pochissimo questa Vai Vado io, questa è mia Vado a muro Tiro Ah, troppo lenta Però Coordinazione c'era Ah, vieni, mi è piaciuta Tocco Vado in porta Bravo, open Cioè, è andato a vampare, ha fatto la roba più bella del mondo Poi non va a tirare, non segna Bravo Sono andato un po' a lungo Devo ammetterlo Ok, polla mia Tutta tua, Angelo Questa No, l'ho tirata lenta Colpa mia Riprendiamo da dove siamo partiti Vai, Angeli Rischio tantissimo Ok Non è mia Ok Questa è mia Non è vero Non l'ha toccata Io l'ho andato direttamente sul codo Gli ho bumpato lui Perfetto 6-1-v-1 Se lo bumpi Oh, peccato Io mi giro Danco Perfetto Allora Tua Facile Bravo Ok, bravo L'allungo ancora Io non ho boost Quindi lui è esattamente come pensavo Voleva bumparmi Ho provato a mettere il mezzo Ma Nulla di fatto Andiamo a prendere il boost Siamo full Mamma Allora Questa Banco Perfetta Angelo Angelo te l'ho passata Angelo Ok Oddio No No, è qua Che dovevi bumpare Non l'hai fatto Madonna Chi ti capisce A te Bravo Ok Tocco via Vai L'hai saltato Me la metti in mezzo In mezzo No Ok Peccato Peccato Me l'ha messa di merda Ragazzi Me l'ha messa tutta dietro Però Almeno ci ha provato Siamo Siamo onesti Mi è piaciuto il fatto Che ci abbia provato Il gol Certo Guardate che sfiga L'ho voluta piazzare L'ho piazzata di Cristo Ma La sfiga ci ha voluto Proprio bene Questo è il gol Invece No L'ha parata Eh Ok Eh ma Questo gli va in porta Gli va proprio in faccia Guarda Che culo Guarda Ok Eh niente Torniamo indietro Abbiamo rischiato Di fare gol così Ma A noi va benissimo Ole Ok È atterrato male Quindi dovrebbe essere In ritardo Tu Tocco Spiazzo Perfetto Di poco Torniamo indietro Allora Andiamo Questo cosa fa? Push io? Sì Che push io Oh Open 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 GG E voilà Ragazzi Non è difficile È stata pure una partita carina Col tossichello italiano Oddio Vai Dax Mi spiace Gol Colpa mia Ragazzi Io Secondo me Devo cambiare Le impostazioni Della Della cam Cioè Non riesco a prendere Queste palle Facili facili Tutta tua Gol Grazie Grazie Easy Bam Vado io Ok Danchino Cattivo Prendere busto Prendere indietro Bravo Oddio Questa Questa non mi piace molto Ma vi è mancata benissimo Riesci? Non riesci Oddio Che brutta Ok Dancata ancora La esper è un mostro Dancare Ragazzi Me lo ricordavo E me lo confermò Ogni volta Prende busto Ok Ballo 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 Ben fatto Grazie Non è un problema Ragazzi Se andavo sul palo Non glielo avrei perdonato Quindi ha fatto bene Ok Finto Ok Prenda Non l'ho toccata Peccato Torni indietro La controlliamo Ok Dancata Alla grande Dancata ancora Vai Mia Mia Va bene Sti cazzo Ci hai provato Ci sta Ci sta Ci sta Non diventiamo tossici Come quelli che abbiamo incontrato Più ora Danciamo tutti Me l'ho dancato Dove sei tu? Ecco In difesa Grazie In difesa Porco Su un problema Ma in difesa Guarda dove è andato Guarda dove è andato Ragazzi Guardate dove è andato Da che siamo due a due a mie roda Da che siamo due a due a mie roda Devo stare calmo Con la S per filo Bene Vai Si è alzata Non posso rimbalzare Male male Ha rimbalzato sul tetto Oddio Mi ha aspettato Ben fatto Stavo seguendo con la Senza un ball cams Ho preso il busto Attenzione Lo prova Era pure carino Guarda Yes Bomba Mamma la esper Mamma la esper Che cosa non è Che cosa non è Sarebbe andato in porta Allo stesso Sarebbe andato in porta Allo stesso Forse Che ne dite Mamma Alzata Ok vai tu Bravissimo Bravissimo Vai Bravo Vai Oh È passato Ho trovato il tiro storto Non so fare i tristorti Allora Questa ho tutto il tempo Era 1.2050 Ok Guardate È di poco Ce l'hai Bravo Mi sei piaciuto Io l'ho missata Questa Questa la prendi Speriamo di sì No Ovviamente È per poco Cazzo Se continui a fare i per poco Eh Se continui a fare i per poco Questo succede Capito 1.2050 2.2050 E va 1.2050 S 4.2050 Ollo Ma No Allora Uh Era così vicino Non me sono accolto Mancata benissimo Open non è più open ma tu ce la fai gran dunque grazie ammetto di aver fatto un gran dunque probabilmente è stato bravo a gestirsela ok vinto di tutti abbiamo un minuto un minuto la palla deve entrare questa rimbalza ok dunca va bene torniamo indietro prendiamo il boost e siamo tranquilli in difesa lui farà la cazzata l'ha fatta mancata perfetta guarda un giro bravo mettere in mezzo o tira perfetto ben fatto grazie caro è il secondo dunk che vinco è il secondo dunk vai go vai scusa ho scritto finta non ho capito ok vai oh per poco vado io mancata peccato è una bella azione vado giù ok questa partita è vinta e questa partita è un altro content più buon vedete itinerà è un altro hic already While the